Elodie incanta proprio tutti dopo due serate da ospite nello sedio San Siro, prima da Sfera e Basta e poi dai Club Dogo, la cantante si esibita anche a Milano Pride, un appuntamento a cui non manca mai, per difendere i diritti di amore e libertà da sempre importantissimi nella sua lunga carriera da amici a Sanremo. La cantante è scesa tra il pubblico con il suo look total white e ha abbracciato e ballato con i suoi fan che cantavano intorno a lei. Oggi dunque, 29 giugno, carri colorati, brillanti e pieni di amore sono passati a Milano e tra questi c'era anche Elish Line che ha accolto nel suo carro Elodie dove hanno ricordato a tutti l'importanza della libertà di amare ed essere orgogliosi di quello che si è senza paura e senza vergogna. Grazie a tutti! Grazie a tutti!